Uno a te. Grazie. E un altro a te. Lo sai, quando sarò grande mi farò costruire una casa proprio qui. E io me la farò costruire lì di fronte. E i soldi chi te li dà, tu che sei povero? Vali proprio bene. Sei una vera ragazza delle isole. Balla anche tu, ti cogli. Damo, damo, mure, mure, mura. Damo, damo. Damo, damo, mure, mure, mura. Diana. Sì, nonna. Ho deciso di rimandarti a studiare in America. Tu sei polinesiana e americana, ricordatelo. Tuo padre vive lì. E io non voglio che tu cresca come una ragazza delle isole. Mandaci Jeff, lui ci vuole andare in America. Domani la nave parte per Los Angeles. Domani? Ti coglio. Ti coglio, aspettami. Io tornerò. Chi ou l'è.